Maurya è il campo, non so le due, a l'estanza una tribuna, ma non so le due, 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 che maravilla e la canciate, che io la tengo in la tribuna, Perù è tutta la parenza, a l'està colandello, perù è tutta la parenza. Perù è tutta la parenza, a l'està colandello, perù è tutta la parenza. Perù è tutta la parenza, a l'està colandello.